Siamo con il sindaco di Romana, Giannetto Piga, al quale chiaramente chiediamo qual è la sua opinione in merito a questo nuovo progetto che coinvolge tanti comuni della provincia in questo primo Festival delle Arti in Sardegna. Intanto c'è da esprimere delle parole, diciamo, sia di ringraziamento ma soprattutto di apprezzamento del lavoro dell'amministrazione di Monteleone Rocadoria e in particolare del sindaco Antonello Masala, che ha portato avanti questa iniziativa e dà ancora respiro alle potenzialità che sono tutte da percorrere, diciamo, nell'ambito culturale, ma soprattutto nella valorizzazione delle risorse del territorio. E noi siamo sempre qui e siamo naturalmente in compagnia del signor sindaco. Tra l'altro questo credo sia il secondo paese più piccolo della Sardegna, perché il primo è Baradili. Esatto, Baradili, che è ugualmente un centro che io conosco abbastanza bene, un centro storico meraviglioso, insomma è come noi e noi come loro, voglio dire, stiamo approfondendo e comunque mandando avanti le nostre tradizioni e valorizzando il nostro centro storico e comunque le nostre possibilità di incremento turistico, tra le quali vi ricordo appunto Quella di ottobre, certo. Quella di ottobre, che è una manifestazione che praticamente siamo quasi unici sardegni a farla, che è una manifestazione sportiva, appunto valorizzando le nostre rocce, nella quali praticamente tutti gli sportivi sardi e non vengono qua per passare 1 o 2 giorni ad arrampicarsi nelle nostre rocce, quindi manifestazione di arrampicata sportiva o free climbing, così come è conosciuto. Sicuramente è un grande territorio questo, piccolo paese ma grande territorio. Ho visto degli spazi molto belli, credo valga la pena di venire qui a vederli. Sicuramente, invito tutti a venire al nostro paese, insomma come tutti i piccoli paesi della Sardegna, insomma con onore, con orgoglio, così tenuti, quindi anche come dire, salvaguardandoci un attimino la nostra identità, tenendo insomma con tutti i costi che ci possono comportare come lavoro, quindi si è costretti a vivere qua, viaggiando, insomma con tutti i sacrifici, però sicuramente è un attaccamento alla nostra terra che insomma continueremo a valorizzare e ad onorarci di farlo, insomma, ecco. Ma cosa significa poi, cioè, essere un sindaco di un paese così piccolo, perché lo ripetiamo, 130 abitanti? Bene, quanto possa essere sembrare facile, per quel che riguarda appunto il numero degli abitanti, tutto questo ha un risvolto di una medaglia, tant'è vero che noi, ma non solo io qua a Monteleone, ma tutti i colleghi penso dei piccoli centri abbiano diversissime problematiche, anche perché siamo sotto l'occhio di tutti, siamo come dire quotidianamente controllati tra virgolette dai nostri cittadini, che insomma sia per bene che per male danno delle indicazioni nelle quali noi non possiamo comunque evadere, al contrario di grossi comuni nei quali insomma tutti gli apparati tecnici e comunque amministrativi dei vari comuni non permettono questo dialogo così diretto con la persona che è il sindaco, e quindi noi insomma non lo sentiamo solamente come un peso istituzionale, ma sicuramente anche come un peso molto familiare, un peso nel quale non possiamo fare a meno di poter come dire, essere incisivi nelle varie situazioni, quali possono essere le povertà, quali possono essere i problemi familiari, quali possono essere le strade e via via, insomma tutti i problemi che un'amministrazione comporta, dalla luce a tutto quel che riguarda. E appunto ripeto, abbiamo un peso molto più grosso, che è quello per avere il contatto diretto con le persone, e quindi dobbiamo dare conti subito, come il suol dire, e in caso contrario la gente insomma è molto attenta a poter dare un giudizio positivo o negativo a seconda di quello che può succedere insomma in un piccolo paese. A tie babude su tempo, mastro de amore, Signore Saluche, meresa vita.
ritrovati in questa nuova puntata di Die Pro Die. Quest'oggi siamo a Fonni e siamo qui in occasione di una grande manifestazione, il 15° anno in cui si propone questo grande rodeo della montagna che vede protagonisti oltre 40 cavalieri, tanti cavalli che allo stato brado vengono presi dalla montagna, portati qui a Fonni per essere cavalcati. Un grande rodeo, una grande giornata di spettacolo che porta poi tra l'altro tantissimo pubblico. Buon divertimento, buona visione con Die Pro Die. Siamo a Fonni e siamo in compagnia di Mauro Secci che ha fatto quel programma poi La Stalla. Sì, esatto, 1, 2, 3 Stalla. L'anno scorso in pratica è un concorrente di questo programma di Canale 5. Come ci sei arrivato poi a Canale 5? Niente, si fanno i provini, si fanno e se appunto viene reputato idoneo appunto a fare questo programma, vieni appunto... Quali erano le caratteristiche che ti erano richieste poi per partecipare a questo programma? Non ero più pallida idea, in tutti i casi io sono andato, ero il più spontaneo possibile, forse il fatto di essere rappresentante di una delle zone dell'interno, di essere appunto rispecchiare forse la tradizione, non lo so, l'accento, con quello che è l'essenza forse della Sardegna, spero, per lo più mi perdonino chi magari la rispecchia meglio, e credo che sia stato un elemento forse fondamentale per essere magari scritturato, se così si dice. Anche perché poi tra le cose che vi venivano richieste era il fatto che tu dovevi conoscere comunque i cavalli li conosci, devo dire, molto bene. Ma sì, ci siamo nel cuore dei sardi e soprattutto forse nelle zone dell'interno, ma tutta la Sardegna ha questa forte passione per il cavallo, che in pratica ne fa un elemento di onore per il sardo stesso, ma soprattutto anche per la persona che lavorava in campagna. Era come magari oggigiorno si sfoggiano le macchine, prima venivano sfoggiati i cavalli, e in noi che lavoriamo ancora in campagna è rimasto incurcato questo sentimento di orgoglio montando a cavallo. Ci basta magari per essere contenti, per rilassarci, per avere delle soddisfazioni, per esularsi dal mondo, montare a cavallo, ci basta quello. Quando siamo a cavallo siamo persone felici.